Franzino, vuoi la mela? La mela è buona, vero? È buona la mela. Franz? La mela? È buona la mela. È buona, vero? Vuoi la mela? La mela, amore? Che c'è? È la mela? La mela? Che c'è? Franzino? La mela? La mela, la mela, è buona la mela. Mmm, buona.